Noi dormiamo raccolti nell'estate. Ha smesso già di svegliarci il rumore del mondo. I nostri piedi sono nudi, scoperti che il lenzuolo è troppo corto. Il nostro sonno è come una corrente di risacca. Per ore non riusciamo a svegliarci. Trascorre la mattina in una luce, una luce che è febbre da fondale marino. Sia destino guardare tutta la vita da qui.